Sono più bello io, bello, capito? Sono più bello io, anche se tu sei salmo, sei più famoso di me, mi piace la tua musica un po' storta, fratello, di dove sei fratello? Non ti conosco, cioè ti conosco, da un po' volevo fare questo video, questa mia recensione mi sono anche comprato e mi sto studiando come si rappa per fare la prossima canzone proprio come te, fratello, tu di dove cavolo sei? Non lo so, lo devo vedere sul tuo sito ufficiale, fratello, kickoffrecords.com, è una produzione macette production che presentano salmo l'erba di Grace, eh che cavolo, la voce è così però, a me mi si va in malora, fratello, anche se non fumo, fratello, salmo, che mossa, salmo, salmo, kickoffrecords. Mi piace la tua musica, sai? Mi piace parecchio. Bella, fratello, ci vediamo la prossima volta, fratello.